credo in te come al profumo come al cantar d'uccello nelle tenebre credo in te come al mare credo in te come alla rosa schiusa a mezzanotte credo in te sola in faccia al mondo laddove il sole si fa neve e l'aria fuoco io credo in te sola all'orizzonte dell'uomo ti credo a perdifiato alla vertigine e allo stordimento alla caduta e all'annientamento io credo in te come alla vita si crede nel momento della morte io credo in te senza tenermi ad alcun sostegno io credo in te nell'assenza e nel sonno o mia magnolia d'insonnia io credo in te nel frastuono e nel silenzio io credo in te nel dolore io credo in te come alla prova dell'esistenza come allo strazio dell'addio io credo in te più della mia stessa ombra io credo in te come l'acqua nera dai riflessi d'oro come la polvere al piede nudo io credo in te come alla pioggia il deserto come la solitudine all'abbraccio come all'orecchio crede il grido il grido il grido il grido il grido